Buongiorno e bentornati nella mia cucina. Vi invito a seguire il mio canale, a iscrivervi, a cliccare sulla campanella, a condividere e a commentare i miei video. Oggi faremo della pasta strepitosa, faremo della pasta e broccoli. Broccolo naturalmente, ragazzi, romanesco, spettacolare. Poi abbiamo della pasta di Gragnano, dei vermicelli. Che ci servirà? Aglio rosso di Sulmona, del peperoncino, poi abbiamo dei pomodori secchi e delle alici, olive taggiasche e capperi. Faremo un soffritto spettacolare e salteremo il broccolo lasciandolo croccante. A dopo! Ecco qui, abbiamo sminuzzato il nostro broccolo romano, poi ci ricorderemo se metterlo tutto o no, quindi questo è mezzo broccolo. Poi vediamo il momento di cuocerlo. E questo è tutto il trito di pomodori secchi, olive taggiasche, capperi, alici, aglio e peperoncino. Procediamo. Ecco il nostro soffritto. Chiaramente caleremo il broccolo e non aggiungeremo sale, perché essendo i pomodori, le alici, le olive, i capperi molto saporiti, semmai aggiusteremo dopo di sale. Vedete, le acciughe si stanno sciogliendo insieme ai pomodorini. Alziamo la fiamma e mettiamo i nostri broccoli. Ecco, io mi accontenterei, Ora procediamo alla cottura, ci vediamo tra qualche minuto. Aggiungiamo un po' di pepe. Gelatina. E aggiungiamo un mestolo di acqua di cottura. Non esagerate, altrimenti il broccolo perde la sua croccantezza. Andiamo per qualche altro minuto e intanto l'acqua bolle. Ecco il nostro fondo di cottura che è pronto. Broccoli croccanti. Lo togliamo e in un padellino facciamo con un po' di olio extravergine d'oliva, facciamo brustolire un po' di mollica di pane raffermo e mettiamo sull'acqua. Ci vediamo tra un po'. Anche questa è pronta. Ora grattiamo un po' di pecorino romano e siamo a posto. Ecco la nostra pasta, ragazzi, l'abbiamo tolta un minutino prima. Aggiungiamo ancora un po' d'acqua di cottura. Guardate che tripudio di colori. Thank you.
Eccola cremina, ragazzi. Spengiamo, aggiungiamo un po' della nostra mollica. E un po' di pecorino. E ora impiattiamo. Spettacolo vero.